Cantiamo il canto della crociata. God of wonders, Dio delle meraviglie, God of Dio dei wonders, prodigi. come and do Vieni e fai your wonders i in tuoi my prodigi life. nella mia vita. God of wonders, God of wonders, come and do what only you can do. God of wonders, God of wonders, come and do your wonders in my life. God of wonders, God of wonders, come and do what only you can do. God of wonders, God of wonders, louder, louder. God of wonders, come and do your wonders in my life. God of wonders, God of wonders, come and do what only you can do. Sing it louder. God of wonders, God of wonders, come and do your wonders in my life. God of wonders, God of wonders, God of wonders, come and do what only you can do. For the last time, sing it louder. God of wonders, God of wonders, come and do your wonders in my life. God of wonders, God of wonders, God of wonders, come and do what only you can do. Say, my life. Vita mia! I can hear you very Non ti sento well. molto bene. Vita mia! I want you to shout it very well. Gridi molto forte. Hear the word of the Lord. Ascolta la parola di Dio. Tonight, Questa notte, as the servant of the living God, come servo del Dio vivente, start to minister. inizia a rendere ministero. Connect yourself Connettiti to the God of wonders. al Dio dei prodigi. In the Nel name nome of di Jesus. Gesù. Open your man and Apri pray. la tua bocca e prega. Open your man and pray. Apri la tua bocca e prega. Open your man and pray. Apri la tua bocca e prega. Un grande alleluia!
closed. Tutti gli occhi chiusi. All eyes closed. Tutti gli occhi chiusi. If the Lord has brought you to these 2 days crusade, Se il Signore vi ha portato in questa crociata di 2 giorni, it must be that there are miracles in your life that must happen. ci deve essere che le miracoli nella tua vita succederanno. Avranno le miracoli nella vostra vita. This is not an ordinary crusade. Non è una crociata comune. It's a crusade to disgrace every oppressor. È una crociata per svergognare ogni oppressore. It's a crusade È una crociata to put to shame any power that wants to put you to shame. È una crociata per svergognare ogni potere che vuole vergognarvi. It's a crusade È una crociata to open the doors for you in mysterious places. È una crociata per aprirvi le porte nei luoghi misteriosi. Therefore, Allora, quindi, everything you are going to do here ogni cosa faresti qua within the next 2 days, per questi 2 giorni, do it in a military version. fallo in modo militario. The Bible says, La Bibbia dice, as from the days of John the Baptist dai giorni di Giovanni Battista until now, fino adesso, the kingdom of heaven suffered violence, il regno del cielo soffre violenza and the violent take it by force. e le violente lo rapiscono con forza. I am going to pray now. Io pregherò adesso. It is not a gentleman's prayer. Non è una preghiera di un gentiluomo, It is prayer to break every long-standing yoke. è una preghiera per spezzare ogni gioco del lungo Make you tempo. possess your possession. Una preghiera per farti possedere i tuoi beni. So let your amen roar like thunder as I pray. Tuo amen deve ruggire come tuono, come prego. And I want you to believe God. Io vorrei che credete in Dio, Just as His power is all over this place, come sua potenza c'è intorno qua. and His angels are moving about. E i suoi angeli stanno andando in I giro. want you to believe God. Io vorrei che credete in Dio. You will not go home the way you came here. Che voi non ritornerete a casa nello stesso modo che siete venuti. Father, in the name of Jesus. Padre, nel nome di Gesù. Father, in the name of Jesus. Padre, nel nome di Gesù. Father, in the name of Jesus. Padre, nel nome di Gesù. Father, we thank you because you are greater than the greatest. Padre, vi ringraziamo perché tu sei più grande dei And you are grandi. higher than the E highest. tu sei più alto dei We alti. thank you because there is no power greater than your power. Vi ringraziamo perché non c'è un potere che è più grande del For your tuo. power is the absolute power. Perché la tua potenza è Your assoluto. power is the greatest power. Il tuo potere è quello assoluto. It is written, È scritto, though we walk in the flesh, anche se camminiamo nella we carne, do not walk after the flesh. noi combattiamo con la The carne. weapons of our warfare are not carnal. Perché le armi del nostro combattimento non sono carnali, ma sono potenti attraverso Dio. Pulling down of strongholds, Per abbattere le fortezze, casting down every imagination, abbattendo ogni immaginazione every high thing that exalts itself against the e knowledge of ogni God, cosa che si innalza contro la conoscenza di Dio e portando nella cattività all thoughts to the obedience of Christ. ogni cosa nell'obbedienza di Cristo. Every stronghold presented here tonight, Ogni fortezza presentato questa notte, every yoke presented here tonight, ogni gioco presentato questa notte, every mountain of difficulty presented ogni here tonight, montagna di difficoltà presentata qua oggi, every infirmity presented here ogni tonight, infermità presentata qua oggi, every disturbance presented here ogni tonight, disturbo presentato questa notte, I pull you down che in the name of tiro Jesus. giù nel nome di Gesù.
Receive your deliverance. Riceve la tua liberazione. Riceve la tua liberazione. Riceve la tua liberazione. Riceve, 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 In the name of nome di Gesù. Yes, that's the power of God. It's Ecco moving la already. potenza di Dio che sta muovendo. Let her go. Lasciala andare. Let her go. Lasciala andare. Yes, but Sì, possenda ricapare yaba. Nesse che poriama sonto kataya. Address you power from the waters. Io vi confronto il potere delle acque. Address you powers from the sea. Io vi confronto il potere delle mare. Address every serpentine power. Io confronto ogni potere serpentino. Address every serpent moving Io about in anybody. ogni serpente che cammina in qualcuno qua. Receive the fire of God. Riceve il fuoco di Dio nel nome di Gesù. Receive your Riceve la tua deliverance. liberazione. Riceve la tua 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 liberazione. In the name Nel of nome di Gesù. Aha. Yes. Sì. Yes. Sì. Something is coming out Qualcosa sta uscendo from the head of that sister over there. dalla testa di una sorella lì. Something is coming out Qualcosa esce from the womb. dalla grembo. Something is coming out Qualcosa esce from the two legs. dai tuoi piedi. Be set free. Si è liberato. Si è liberato. Today is today. Oggi è oggi. Aha. Aha. Every yoke of your grandmother Ogni gioco del tuo that is working upon your nonna life, che opera nella tua vita. I tear it to pieces. Io now. ti strappo in pezzo. Jesus. Gesù. Everything you have eaten or swallowed Ogni cosa che hai mangiato o hai inghioiato in any demonic dream, in ogni sogno demoniaco. fire Fuoco. is burning them to ashes. Sta bruciando Receive il your fuoco. deliverance. Riceve la tua name liberazione. of Jesus. Nel nome di Gesù. Jesus. Gesù. Jesus. Gesù. Makatena Bassanda lekaya riba boshanda. posce tandarea. You the stubborn spirit husband, Tu, marito spirituale testardo, saying that this woman is your wife. che dice che questa donna è tua moglie, I set your wedding rings ablaze. io brucio le vostre fede. Brucio le vostre fede. Liberala. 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 Libera. Nel nome di Gesù. Silence. Silenzio. Silence. Silenzio. Something is about to happen to 7 people. Qualcosa sta per succedere a 7 persone. The power of God will fall upon them where they are. Il potere di Dio scenderà su di loro dove si trovano. And this yoke E questo gioco of blockage, di bloccaggio, bloccaggio, everywhere blocked. tutto bloccato. As I count 7 from here, Come conto 7 da the qua. power of God will La fall upon them. potenza di Dio scenderà su di voi. And the spirit causing that blockage E lo spirito che causa questo bloccaggio will release you immediately. ti libererà subito. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7. 7.
That's the first person. Questa è la prima That's persona. number 2. Numero 2. That's number 3. 3. There's somebody up there in the C'è gallery. Number 4. qualcuno Number che 5. su sopra. 5. Jesus. Gesù. I'm going to count another 7. Conterò ancora 7. All those who are here tonight, Tutti quelli che stanno qua stanotte and your life is being controlled from the witchcraft coven. e tua vita è controllata dal covo delle stregoneria. As I count this 7, Quando conto queste 7, power of God la will fall upon potenza di Dio scenderà su di te. and that yoke will be E broken quel completely. gioco sarà rotto completamente. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7. 7. Yes, that's the power Sì, of God questa è la upon you. potenza di Dio sulle voi. It's broken. It's broken. È rotto. Enough is enough. E basta, e The basta. yoke of witchcraft Il controlling your gioco life della is broken, stregoneria è it's rotto. As we pray this next prayer, which I want you to pray very well. Come preghiamo la seguente preghiera e vorrei che pregate molto bene. It's time for you to pray now. È il momento di pregare adesso. And you should pray like a man or woman from another E world. dovete pregare come uomo e donna da un altro mondo. As we pray this prayer, Mentre preghiamo questa preghiera, if you are in this meeting tonight, se tu sei in questa radunanza stanotte something is whispering in your ears. e qualcosa mormora nelle tue orecchie, Death, morte, death. morte. And in your family, E nella tua famiglia people have been dying at young le ages. persone muoiono all'età giovane. Please find a way to meet at the altar Per here favore trovati in questo altare, venite in questo altare and be on your knees e inginocchiavi and pray the way you have never prayed before. e pregate in modo che non avete mai pregato. This is why Jesus brought you to this È crusade. per quello che Dio vi ha portato in questa crociata. We're here for special encounters. Siamo qua per un incontro speciale. Make sure that nobody's voice is louder than yours. Deve essere certo che nessuna voce è più alta della tua. As you pray this dangerous but effective Mentre prayer, preghiamo questa preghiera pericoloso, can you shout this loud and clear? gridate questo chiaro e forte. Those of you at the front, let your voice be the loudest. Voi chi siete qua davanti, vostra voce Can deve you essere shout alta. this loud and Gridate clear? questo chiaro e forte. Pass! Potere Assigned to kill my destiny. assegnato. Potere assegnato a uccidere il mio destino. Can I hear you shouting it loud? Potere assegnato a uccidere il mio destino. Muore. In the name of Nel Jesus. nome di Gesù. Open your mouth and Apri la pray. bocca e pregate. We're not here to joke. We're here for serious business. Ogni gioco mutu muore. Open your mouth, open your Apri la mouth, bocca. open your mouth. Apri la That's why bocca. Jesus brought you Apri here. la bocca e per quello. Bocca passonda reba wasceta raba. Ribo Bosse kende reba sakanda. Bosse terrenda zendebo. Aha, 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 aha. Yes, Sì. yes, Sì. yes, Sì. yes, Sì. yes, in Sì. the name of Jesus. Nel nome di Gesù. In Jesus' Nel name nome we di pray. Gesù preghiamo. Those of you at this altar, Voi davanti all'altare begin to shake your head. dovete scuotere la testa Shake it vigorously. vigorosamente. Scuotate la testa As vigorosamente. you are shaking it, Mentre lo scuotate, the arrows of the spirit of death le frecce del male di morte shall go back to the center. ritornerà al mittente. Shake that head, shake the head. Scuotate bene. Shake it well. Scuotate bene. Be released. Sì. Be released. Sì, sia liberati. Sia liberata. Sia liberato. Be released. Sia liberato. Ah. Something is coming out of that head. Qualcosa esce da quella Something is testa. coming out of the chest. Qualcosa esce dal petto. Coming out of the womb. Dal grembo esce. Yes, that's the power of God. Questa è That's la the power potenza of di God. Dio. That's Questa è the la power of potenza God. di Dio, sì. You can't hide. Non puoi nasconderti. Tonight is not possible to hide. Questa notte non è possibile nasconderti. Yes. Sì. Yes. Sì. Yes. Sì. Yes. Sì.
Amen. Amen. Say powers Poteri assigned to make me suffer. assegnate per farmi soffrire. Before I leave this place. Prima di lasciare questo luogo, muore. Jesus. Nel nome di Gesù muore. Thank you, Jesus. Porisha tandara bobo shandeka. Rika poria maseta. Something is happening. Qualcosa succede. Qualcosa succede. In Jesus' name we pray. Nel nome di Gesù preghiamo. Father, I'm praying for your children at the altar. Padre, prego per i tuoi figli qua all'altare. Beginning from today. Da oggi in poi, Any power assigned to kill people in your family, ogni potere assegnato a uccidere le persone nella vostra famiglia, I bury them now li in the name of sepollisco adesso. Li sepollisco adesso. beginning from today. Da oggi in poi, Any power that wants you to die ogni potere che vuole la tua morte is buried alive in è the name of sepolto. È sepolto vivo nel nome di Gesù. It is written, È scritto, you shall not die but live. non morirete ma vivrete works of God. per dichiarare la parola di Dio. That promise shall be fulfilled in your Quella life. in the name of promessa sarà adempiuta nella vostra vita Thank oggi. you, Heavenly Father. Grazie Padre Celeste. In Jesus' Nel mighty nome name di we Gesù pray. preghiamo. You may go back to your seat Ritornate a rejoicing. vostro posto rallegrandovi. Thank God you came for this crusade. Ringrazio a Dio che siete venuti per questa crociata. Thank you, Jesus. Grazie Gesù. Thank you, Jesus. Grazie Gesù. Thank you, Jesus. Grazie Gesù. One more prayer before you sit down. Un'altra preghiera prima di sedervi. Can you say it with boiling anger? Dite questa preghiera con rabbia Because bollente. you need anger to pray that Perché prayer. avete bisogno di rabbia per pregare questa preghiera. Powers Poteri that are saying, I will not go far. che dicono che io non andrò lontano. Something is happening over there. Qualcosa succede lì. I see an angel Io vedo un angelo carrying out a surgery on a woman. che sta facendo un chirurgico su una donna. Yes. Sì. Powers Poteri that are saying, I will not go far. che dicono che io non andrò lontano. What are you waiting for? Cosa sta aspettando? Die! Muore! Nel nome di Gesù, muore! Poteri che dicono che io non andrò lontano. Cosa aspettate? Morite! Morite, morite! Thank you, Jesus. Grazie Gesù. Aha! Sì. Aha! Ah. In Jesus' Nel nome di Gesù preghiamo. Father, once again we thank you. Padre, ancora vi ringraziamo. Continue to lay your hands upon us tonight. Continuare a appoggiare la tua mano su nostra notte. I thank you for what you have done already. Vi ringrazio per quello che hai già And fatto what you are going to do before we leave this e quello place. che farà prima che lasciamo questo luogo. Thank you, Heavenly Father. Grazie Padre Celeste. In Jesus' mighty Nel name nome we di pray. Gesù preghiamo. Before you sit down, I'd like you to be a prophet to 5 people. Look Prima di sedervi vorrei che siete una profeta a at 5 somebody persone. straight in there. I say, my brother. Guardate my la sister. persona in occhi, fissate le persone negli occhi e dice fratello mio, sorella Whether mia. the devil likes it or not, Si piace al diavolo o no, you shall arise and shine. tutti Say to 5 people, say to alzerò, 5 tutti people. splenderà a 5 persone. Whether the devil likes it or not, Sì, il diavolo vuole o no, you shall arise and shine. tutti alzerò e splenderà. Amen.
Don't sit down yet. Non sedetevi ancora. Now look for seven people you like. Cercate 7 persone che vi Say, my piace. friend. Dimmi, amico mio, Any power that wants you to die ogni potere che vuole la tua morte shall die in your place. morirà nel tuo In the name posto. of Jesus. Shout hallelujah. Gridate alleluia. Let's have a seat. God bless you. Ci sediamo, Dio vi benedica. God bless you. Let's have a seat. Sedetevi, Dio vi benedica. I bring you greetings from my wonderful wife. Vi porto saluti della mia moglie meravigliosa. I'm sure very soon she will come here. Io credo che fra un po' lei verrà qua. Amen. Amen. Glory be to the name of the Lord. Gloria al nome del Signore. It's so wonderful having so many men of God here today. È meraviglioso avere tanti uomini di Dio qua oggi We have come to bless you as well. che sono pure venuti a benedici. I can see the SRO Pastor Victor and his wonderful wife. Io here. posso vedere SRO del pastore Vito da I can see Francia, Pastor Olaturu from Holland. I can see him here. pastore Laturo da Olanda. Then we thank God for the life of our pastor Nathaniel and Vi his wife. ringraziamo Dio per la vita del nostro pastore Natale e sua God moglie. bless you in Jesus' Dio vi name. benedica nel nome di Please, Gesù. pastors who are here, can you stand up and just wave Le at all of pastore che us? stanno in mezzo a noi, alzatevi in piedi e facci un cenno di mano. Tutti i pastori, alzatevi God e bless facci you in cenno. Jesus' Dio name. vi benedica nel nome di Gesù. Let's have a seat. God bless you. Sedetevi, Dio vi benedica. This crusade is very short. Questa crociata è molto breve. This evening, tomorrow evening. Questa sera e domani sera. Shout hallelujah. Alleluia. Tomorrow you need 3 things. Domani avete bisogno di 3 cose. A bottle of oil for the anointing service, Bottiglia di olio per il Bottle of water culto for- di unzione. for prayers. Bottiglia di acqua per preghiere. Then you come with a prayer request. Venite con una richiesta di preghiera. Things you want the Lord to do before this year runs to an end. Le cose che vorreste prima della fine di quest'anno. Don't write your name on that prayer request. Tuo nome non ci deve essere nella richiesta di preghiera. We're going to collect it from you and take it to our prayer city. Noi le prenderemo e le porteremo nella nostra città di preghiera in Nigeria. Glory be to the name of the Lord. Gloria al nome del Signore. 2 days of meeting. 2 giorni di raduno. Everything you want to do here, do it with Tutto che aggression. tu vuoi fare qua, fallo con aggressione. Tonight, Stanotte I'm looking at connecting the God of deliverance. sto guardando il titolo Connettendo Dio di liberazione. Connecting the God of deliverance. Connettendo il Dio di liberazione. Connecting the God of deliverance. Connettendo Dio di liberazione. Whether you believe it or not, Se tu lo credi o no, whether or not, se tu vuoi o può, it is established in scripture è stabilito nelle scritture that God is a God of deliverance. che Dio è un Dio di liberazione. If you study the book of Psalms Se studiate il libro dei Salmi and you look at the life of David, e guardate la vita di Davide, a man who understood warfare, è un uomo che ha capito la battaglia spirituale, a man who understood aggressive prayers, che ha capito le preghiere aggressive. you will see him praying several times. Avrete bisogno di vedere che ha pregato tante volte. Deliver me, O Lord, from those that persecute me. Librami, oh Signore, da quelli che mi perseguitano. It's a prayer of the psalmist. È una preghiera del salmista. Deliver my soul from the wicked. Libera la mia anima dai malvagi. It's a prayer of the psalmist. È preghiera del salmista. Deliver my soul from the power of the dog. Libera la mia anima dal potere del cane. It's the prayer of the psalmist. È la preghiera del salmista. Deliver me from the violent and evil man. Librami dal violente e l'uomo perfido. It's the prayer of the psalmist. È preghiera del salmista. It's in the psalmist you will find deliverance from the snare of the fowler. E da questa salmista che tu troverai liberazione dal Deliverance from laccio the dell'uccellatore, noisome pestilence. dalle pestilenze mortifere. Surely he shall deliver you from the snare of the Certamente fowler. lui ti libererà dalle catene di uccellatore. So God is a God of
deliverance. Dio è Dio di liberazione. Deliverance does not mean just having demonic trouble. No. La liberazione non riguarda solo avendo il problema demoniaco, Wider than that. Many è people più don't understand. ampio di quello. Sometimes I will say, go for deliverance. Alcune volte la persona dice va per la liberazione They will say, am I a witch? e dice io sono strega o strega. No. No. It's easy to even deliver a witch È più facile liberare una strega o stregone than to deliver somebody who is hooked to pornography. che è di liberare la persona che è dedito alla pornografia. So deliverance has several branches. La liberazione ha tante rami. In Luke chapter 1, Luca capitolo 1, verse 74, versetto 74, we see one of the deepest things written in scripture. vediamo una delle cose più profonde scritte nelle scritture. Many just read this passage and jump over it. Tanti lo leggono e sagano, But it's so pregnant. e così è incinta. Luke 1:74. Luca capitolo 1, versetto 74. Heavily pregnant. È grandemente So incinta. I'm going to read this slowly, Lo leggerò lento, lento, so that you can understand what we're saying. così potete capire quello che diciamo. Read it slowly. Lentamente leggerò. 1:74. Luca capitolo 1, versetto 74. Are we there? Ci siamo? That he will grant unto us Per concederci, that we being delivered liberati out of the hand of our enemies dalle mani dei nostri nemici, might serve him without fear. lo potessimo servire senza paura. Let me read it again. Lo leggo ancora. That we being delivered Per concederci, out of the hands of our enemies liberati dalle mani dei nostri will nemici, serve him without fear. lo potessimo servire senza paura. In holiness and righteousness before him Nella santità e giustizia davanti a Lui, all the days of our life. tutti i giorni della nostra vita. What a deep passage. Che è un passaggio profondo. From this passage alone, Da questo brano we can draw almost 21 conclusions. possiamo tirare 21 conclusioni. This simple passage. Questo brano semplice. We Noi, being delivered essendo liberato out of the hands of our enemies, dalle mani dei nostri nemici, is then we can serve God è a quel momento che possiamo servire Dio without fear senza paura and in holiness. e in santità. Meaning that Che significa? you cannot serve God Tu non puoi servire Dio without fear senza paura and in holiness without being delivered. e santità. Tu non puoi servire Dio con paura e santità senza essere Without liberato. being delivered, you can't live in holiness. Senza essere liberato, tu non You puoi can't vivere serve nella God santità. without fear. Tu non puoi servire Dio con timore. Because it may be in your heart to be holy. Perché tu puoi volere nel cuore per essere You santo, want holiness, tu vuoi la santità, but there's a spirit of fornication with you. ma te uno spirito di fornicazione There's dentro, a spirit of addiction with you. spirito di dedizione dentro di te, There's a spirit of anger with you, spirito di rabbia dentro di te, which you find it very, very difficult to control. che per te è molto difficile controllare. They are saying, go to heaven, but you know inside of yourself that you're in bondage. Tu dici vai in cielo, ma tu sei dentro di te che tu sei in cattività. So you want to do what is right. Tu vuoi fare le cose giuste, But there's a power that says, no, ma c'è una potenza che dice no, you can't do it. tu non lo puoi fare, You can't. tu non lo puoi fare. After one sermon at our headquarters in Lagos, Nigeria, Dopo una predica nel nostro centro, nostro centrale in Nigeria, a man of God came to me, un uomo di Dio è venuto da me, a pastor of church, un pastore delle chiese, not Mountain of Fire, he has his own church, non montagna di fuoco, ha la sua chiesa. came to me È venuto a me, and he broke down and cried. si è caduto in pianto, in I lamenti. said, Pastor, why are you crying? Ho detto, pastore, perché piange? I said, sir, Ha detto, Signore, I have tried everything ho provato tutto to be free from smoking cigarettes, per liberarmi dalla sigaretta, but I cannot.
ma io non ce la faccio. And he's a pastor. E lui è un pastore. He will smoke, Lui fumerà e fumerà, use toothbrush and toothpaste to clean his mouth userà la spatola per pulire la bocca before coming to church. prima di venire in chiesa. Here is a man who wants to make heaven. Questo è l'uomo che vuole andare in cielo, He wants to live holy. vuole vivere santo, There's a force. ma c'è una forza This is how far you can go. e dice che tu puoi andare soltanto fino a qua. You cannot go further. Tu non puoi andare avanti più I'm di praying for questo. somebody here Io tonight. prego per qualcuno qua stanotte. Any power that does not want to let you go, Ogni potere che non vuole by the liberarci, power in the blood con of la Jesus, potenza nel sangue di they must Gesù, release you now in ti the name of devono Jesus. liberare adesso. Sei liberato, sei liberato, sei liberato, sei liberato, sei liberato. In the name of Nel nome di Jesus. Gesù. This verse has several implications. Queste parole hanno tante implicazioni. Number one, Prima è this Luke 1:74. questo Luca 1,74, Number one, 1. no complete deliverance, no complete holiness. Senza liberazione completa non c'è santità completa. Number two, 2. no deliverance, no serving of God without fear. Senza liberazione non puoi servire Dio con timore. Number three, 3. no deliverance, no serving of God in righteousness. Senza liberazione non puoi servire Dio in giustizia. No complete deliverance, no holiness. Senza liberazione completa, nessun No santità. deliverance, you cannot serve God in righteousness. Senza liberazione tu non puoi servire Dio in giustizia. No deliverance, you cannot serve God without fear. Senza liberazione tu non puoi servire Dio con paura. These are the things he's telling us. Queste sono le cose che questo brano di lettura ci This verse dice. is also telling us Questo versetto ci dice pure that a caged man una persona ingabbiata cannot live a holy life. non può vivere una vita santa. He's caged. È già ingabbiata. Can't live a holy life. Non puoi vivere una vita santa. You have come from a family Tu sei venuto da una famiglia where your father has 36 wives dove tuo padre ha 36 mogli. and your mother is number 24. E tua madre è il numero 24. The anointing of that your father, L'unzione di quel tuo padre, if it's in your life, sì, questa unzione è nella tua you vita don't take it out. e tu non lo fai uscire, Even if you're a pastor, anche tu sei pastore, you will misbehave. tu farai le cose stupide. You will misbehave because you did not break off, Perché tu non ti sei separato complete that deliverance. di questa liberazione. So sometimes we read newspapers. Alcune volte leggiamo i giornali, Some pastor did this. pastore ha fatto questo, Pastor did that. un pastore ha fatto Some questo, pastors slept with women. alcune pastori hanno fatto Pastor l'amore did con gli this. altri, hanno fatto le cose. 99% of the time. 99% del tempo, He is a man in pastoral collar but in bondage. ma lui è una persona che ha un collo pastorale, ma lui sta in cattività. This is what this passage is telling us. Questo brano di lettura ci dice questo. I had a friend. Avevo un amico, We're about to pray one prayer now. stiamo per pregare una preghiera adesso, I had a friend, avevo un amico, a minister, è pastor. un ministro pastore, For the first time in his life, per la prima volta nella sua vita they gave him a visa to Canada l'hanno dato un visto per Canada to go and minister. per andare a amministrare. He was very happy. Lui era contento. First time. La prima volta So he started dry fasting ha cominciato a fare digiuno secco, so that they can minister well. così può ministrare bene. 7 days, no food. 7 giorni senza cibo. Even in the plane, Anche nel volo, all the food they were serving, he was not eating. tutto il cibo che davano, lui non mangiava. He wanted to minister powerfully. Perché lui voleva amministrare con potenza. So he got to Canada Arrivato in Canada and a lot of ministers were invited. e tanti ministri erano invitati. He ministered. Lui ha amministrato. After he has finished ministering, Dopo ha finito il suo ministero, he just predica, clapped one funny clap like that for him. hanno applauso And he sat down. una cosa senza senso. The fire that he expected, he didn't see. Il fuoco che lui voleva non ha visto. But then he noticed Lui ha notato dopo there's a young boy, a white boy from America. c'era un giovanotto
bianco dell'America, He's around 24 years old. età di 24 anni. This boy eats anything made available. Lui mangia tutto che si presenta. He chats with people. Lui parla con le persone. He goes around the place. Lui andava in giro. They serve them 3 meals a day. He eats 4. Lo servono 3 pasti al giorno, lui mangiava 4. But anytime they give this small boy of 24 a microphone, Ma ogni momento che le danno un microfono, the power of God comes la out. potenza di Dio scende. So my friend was watching. Il mio amico guardava, osservava. Cosa è questo? So when he got home, Quando è arrivato a casa, he got angry with God. lui si è arrabbiato con Dio. Say, God, Dio, you are partial. tu sei parziale. Me that I did 7 days Io ho like that. fatto 7 giorni di digiuno. Nothing was happening. Niente è Look at successo. that boy who eats anything, Ma anyhow. guarda questo ragazzo che mangia qualsiasi cosa come vuole. Things happen. Le cose succedono. The Lord said, son, Il Signore ha detto, figlio, shut up. chiude la bocca. That boy that you saw, Quel ragazzo che hai visto, his great grandfather was a pastor. suo antenato, nonno fu un pastore. His grandfather, a pastor. Suo nonno pastore, His father, a pastor. suo padre pastore. His great grandmother was a pastor. La nonna più antica Grandmother, fu a pastore. pastor. Sua nonna pastore. Mother, a pastor. Sua madre pure pastore. So much you, Ma tu, your father in your village tuo padre nel tuo villaggio is a masquerade. è una mascherata. Your father in your village, Tuo padre nel villaggio, if he dives into the water, se lui entra nell'acqua, it comes out, his body will be dry. esce dall'acqua con corpo secco, So asciutto. the oil of your father is on your head. Allora l'olio del tuo padre è sulla tua testa. You have not finished drying it up. Tu non hai finito di asciugarli. So don't compare yourself to somebody who was born inside the anointing. Tu non devi paragonare te stesso con chi è stato nato nell'unzione. Can you raise up your right hand Alza la mano destra and shout this loud e and dite clear? questo chiaro e forte. Potere! That punish my parents. Poteri che hanno punito i miei genitori. You cannot punish me. Non In mi the puoi name of punire Jesus. fuori. Potere che ha punito i miei genitori. Non mi puoi punire. Muori, muori, muori. Muori. Bokatari bokotende geye boshendera bosanda. Shataraba. Riba tekatendera bosanda. Shataraba. Thank you, Jesus. Grazie Gesù. In Jesus' name we pray. Nel nome di Gesù preghiamo. Amen. Amen. Listen to me carefully. Ascoltatemi molto bene. Many years ago, Tanti anni fa there was a boarding school. ci fu una scuola di interna. The boarding school was surrounded by a high wall, Era circondato da un muro alto. and they put barbed wire on top of the high wall. Hanno messo le ceppe di ferro su questo muro. Because they know that boys in that school used to go out at night to parties. Perché sapevano che i ragazzi di quella scuola andavano di notte in giro per feste. That's why they did that. E per quello che hanno fatto questo. If you go out of the school at night Se tu esci dalla scuola la notte and you want to come back inside so nobody sees you, e tu vuoi ritornare senza che qualcuno ti vede, there are only 2 routes. ci sono solo 2 vie. One, Uno, either you climb the toll gate o tu sali quel cancello altissimo and then jump inside the school e compound. saltare dentro la scuola, But on the toll gate, there are wires. ma su questo muro ci sono ferri Very dangerous to climb. molto pericolosi per saltare. Boys have climbed that gate and they hurt themselves. I ragazzi hanno saltato ma sono stati feriti. That's route number 1 to get inside. È la prima via per entrare.
Route number 2 La seconda via, is even more dangerous than that one. che è più pericoloso di quello, It's a low wall è un muro basso at the back of the principal's house. dietro la casa del principe. So if you want to take that route, Se tu vuoi prendere quella strada, you jump the low wall, tu salta quello muro basso, you run into the headmaster's corridor, tu corri dentro il corridoio di questo principe then you run into your dormitory. e tu entri nel tuo dormitorio. There was a boy called Jones. C'era un ragazzo chiamato Jones, Jones went to a party è andato a una festa, and was coming back. stava tornando, He didn't want to pass through that toll gate. non voleva salire quella cancello grande. So he went through the principal's route, the headmaster's route. Ha preso quella strada del suo principale. So he climbed the low wall. Ha preso quel muro basso This was 1 a.m. all'una della mattina. Climbed the low wall. Ha saltato quel muro basso He jumped into the principal's corridor. e saltato nel corridoio del suo principale. But when he got there, Ma quando ci è arrivato, he found the principal sitting down ha trovato che il principale era seduto and reading a book. e leggeva un libro. So he jumped under the bed. È entrato sotto il letto 1 o'clock. all'una della mattina, 2 o'clock. 2 della mattina. Jones was under the bed. John stava sotto il letto, Principal was still reading. il principale stava ancora leggendo. 3 o'clock. 3 della mattina. Jones was under the bed. John stava ancora sotto il letto, Principal was still il reading. principale stava leggendo 4 ancora. o'clock. 4 della mattina. Jones was under that bed. John stava sotto il letto, Principal was still il reading. principale leggeva ancora. Mosquitoes were biting him, Le zanzare lo morsicava, but he could not slap himself, ma non poteva darci schiaffi not to attract the attention per of non the attrarre headmaster. l'attenzione del suo principale. At 5 o'clock, Alle 5 della mattina principal packed his books il principale ha preso i suoi libri, and said, ha detto, Jones, when you decide to come out from under that bed, quando tu decisi di uscire da questo letto, sotto di questo letto, report in my office. vieni nel mio ufficio. Here was Jones trying to hide, Qui stava John che cercava di nascondersi, not knowing that he was already located. non sapendo che era già localizzato. Don't be a Jones tonight, Non deve essere un John stanotte. trying to hide. Tu cerca di nasconderti. You need to strike when the Tu iron devi is hot. colpire quando il ferro è caldo. If blind Bartimaeus did not shout Sì, that day, Bartimeo cieco non ha gridato quel giorno. he will have died a blind man. Lui morirà un uomo cieco. Because Jesus never passed through that place again. Perché Gesù non passò più in quel luogo. What is deliverance? Cosa è la liberazione? Deliverance is expelling bad spirits, È far scappare spiriti malvagi tormenting a person. che tormenta una persona. What is deliverance? Cosa è la liberazione? Deliverance is serving quick notice on bad powers. È dare la schiacciatura dei poteri malvagi. What is deliverance? Cosa è la liberazione? Deliverance is breaking wicked chains. È rompere le catene malvagi. What is deliverance? Cosa è la liberazione? Deliverance is losing the bands of wickedness. È sciogliere le catene dei malvagi. Cosa è la liberazione? Deliverance is È rompetura di maledizioni. breaking of curses affecting people's lives. Rompetura di maledizioni che influenzano le vite delle What is persone. deliverance? Cosa è la liberazione? Deliverance is cleansing of your house È la purificazione della tua casa, or your company. su tua azienda. Chasing bad spirits that are there. Cacciando tutti gli spiriti malvagi in What is essa. deliverance? Cosa è la liberazione? Deliverance is breaking up satanic chains and fetters. È rompendo le catene spirituali e ceppi spirituali. What is deliverance? Cosa è la liberazione? Deliverance is removing evil, invisible load from you. E togliendo le cariche malvagie invisibili dalla testa. What is deliverance? Cosa è la liberazione? Deliverance is breaking every satanic padlock. E rompendo ogni lucchetto satanico. What is deliverance? Cosa è la liberazione? Is recovering your star from star hunters. E recuperare tua stelle da cacciatore delle stelle. What is deliverance? Cosa è la liberazione? Is possessing your possession. E possedendo i tuoi beni. Destroying the works of the enemy in your life. Distruggendo le opere del nemico nella tua vita. What is deliverance? Cosa è la liberazione? Deliverance is
refusal to repeat the iniquity of your father's house. e il rifiuto di ripetere l'iniquità della casa del tuo padre. Some of us have come from very dangerous families. Alcuni di noi siamo usciti dalle famiglie molto pericolose. There are some families, Ci sono alcune famiglie, people don't live long enough. le persone non vivono abbastanza a lungo. There are some families, Ci sono famiglie, nobody prospers. nessuno prospera. There are some Ci families, sono famiglie, somebody must get missing. qualcuno deve perdersi. There are some families, Ci sono famiglie, people must always be pregnant without marriage. le persone diventano incinta senza There are some sposarsi. Ci families, sono famiglie, every man must marry a witch. ogni uomo deve sposare una strega. There are some Ci families, sono famiglie, marriages never work. le matrimoni non funzionano mai. Deliverance is to break that yoke. La liberazione è per rompere questi giochi. This is why I say, E per quello che dico, these 2 days, take it seriously. questi 2 giorni dovete prenderlo in serio. When all your efforts do not bring success, deliverance is needed. Quando tutte le tue sforze non portano successo, hai bisogno di liberazione. Instead of going forward, you are coming backward, deliverance is needed. Invece di andare avanti, tu stai andando indietro, hai bisogno della liberazione. When you are having very strange dreams, strange nightmares, Tu hai deliverance is needed. sempre le incubi, tu hai bisogno della liberazione. Tonight, make up your mind Stanotte deciditi that the devil must be put to shame che il diavolo sarà svergognata, and that every yoke must be broken. che ogni gioco va spezzato. What do you do tonight? Cosa dovete fare stanotte? 1, surrender your life to Jesus. La prima cosa è arrenderti a Gesù. 2, repent from every known sin. 2, pentiti da ogni peccato conosciuto. And 3, E 3, pray deliverance prayers. dovete pregare le preghiere di The liberazione. kind of prayers we're going to start praying just now. Le modo di preghiera che faremo adesso, Rise to your feet now. alzatevi in piedi. All eyes closed. Tutti gli occhi chiusi. Well, you see, if you're here tonight Se tu sei qua stanotte, and you're not born again, tu non sei rinato, you have not yet surrendered your life to tu Jesus, non hai ancora dato la tua vita a Gesù, while all eyes are closed, mentre ogni occhio è chiuso, I want to pray with you. voglio pregare con te. That's why I advise you not to be a Jones. E per quello che vi ho consigliato di non essere un Jones. Wherever you are, Dovunque tu ti trovi, while all eyes are mentre closed, tutti gli occhi sono chiusi, just raise up your right hand. alza la tua mano destra. I want to pray with you. Voglio pregare con te. You want to surrender your life to Tu vuoi Jesus rendere la tua vita a Gesù, alza la so mano that destra. you can be a part of this blessing. Così tu sarai parte di questa Whether benedizione. you are upstairs, downstairs, O raise tu up your sei hand. sopra o sotto, alza la mano se tu vuoi dare la tua vita a Cristo. God bless you. Dio vi benedica. Those of you raising up your right hand, Coloro che alzano la mano destra, just come to me at the altar here very venite quickly. davanti a me qua. Come out here so I can pray with you. Venite davanti a me così posso pregare con voi. Find the way to the altar very quickly. Venite all'altare, chi ha alzato la mano per dare la sua vita a Cristo, venite davanti, così posso pregare con voi.
congratulate you. Voi davanti all'altare vi congratulo. You're taking the most important decision in life. Avete preso la decisione molto importante nella vita. I'd like you to bow down your heads Vorrei che inchinate le teste and say what I'm going to say after me. e dite quello che dirò. Say, Father, Padre, in the name of Jesus, nel nome di Gesù, I come before you now. vieni davanti a te adesso. Lord Jesus, Signor Gesù, come into my life. vieni nella mia vita. Take control of my life. Prendi controllo della mia vita. As from today, Da oggi in poi, I say bye-bye to the devil. io dico ciao al diavolo. I enter into the kingdom of life. Entro nel regno della vita. In Jesus' name, Nel nome di Gesù. amen. Amen. I'm going to pray with you now. Pregherò con voi adesso. Father, I thank you for your children Padre, here. vi ringrazierò per i vostri figli qua. And I thank you for your grace upon their Vi lives. ringrazio per la grazia tua sulla vostra vita. I decree that it shall be well with you. Decreto che sarà bene con voi. The Lord will write your name in the book of Il life. Signore scriverà il vostro nome nella libro di He will vita. keep you standing by his power. Lui vi farà reggere con sua potenza. In Jesus' name we Nel pray. nome di Gesù preghiamo. Open your eyes and look at me. Aprite gli occhi e guardatemi. You've made the most important decision in life. Avete fatto una decisione molto importante nella vita. See this minister over there. Look at him. Guardate questo ministro qua dietro voi. Just follow him for 1 or 2 minutes. Seguitelo per 1 o 2 minuti Then you can join us later. e poi potete venire con noi ancora. Just follow the pastor. Seguite il pastore. Thank you, Jesus. Grazie Gesù. On the mountain, in the valley. All eyes closed. Tutti occhi chiusi. If you're in this meeting, Se tu sei in questa radunanza, there are things moving about inside your body. le cose camminano nel tuo corpo, dentro. Find a way to this altar and be on your knees. Vieni qua e inginocchiati. If you're in this meeting too, Se tu sei in questa radunanza, something is telling you qualcosa ti sta dicendo, you will never marry. tu non ti sposerai mai. Find a way to this altar too Vieni su questo altare and be on your knees. e inginocchiati. You have to connect to the God of deliverance. Deve connetterti a Dio di liberazione. Connect to the God of deliverance tonight. Connettiti a Dio di liberazione stanotte. Let your voice be the loudest here. Che la tua voce sia più alta qua. Pray like a man or woman from another world. Preghi come uomo e donna da un altro mondo. Can you say this loud and clear? Tutto questo chiaro e forte.
anything planted in my body ogni cosa piantata nel mio corpo to demote me. per abbassarmi. Can I hear you shouting that loud? Ogni cosa piantata nel mio corpo per abbassarmi. Let your voice be louder than me. Ogni cosa piantata nel mio corpo per abbassarmi. Nel nome di Gesù. Ogni cosa piantata nel mio corpo per abbassarmi. Muori. La sopra varia voce. Ribo soponde che io Makapote la kaya. Yes, anything planted in my ogni cosa piantata nel mio corpo per abbassarmi. Jesus, Nel nome di Gesù preghiamo. Father, I thank you for your children at Padre, the vi altar. ringrazio per i tuoi figli in questo altare. I decree upon your Io life decreto sulla vostra vita any serpent ogni serpente moving in the body. che cammina nel corpo. Hear the word of God. Ascolta la parola di Dio. It is written as soon as they È scritto qua appena che mi sentono mi obbediranno. just as submitted I Signore mi sottometteranno. just about E faith, i Signori saranno paura. and they shall run out of their E places. scapperanno all'altro nascondili. Let there be silence now. Silenzio adesso. You the serpent Tu serpente moving about che va in giro in the body. nel corpo. The serpent that has entered Il serpente che è entrato through evil food, attraverso il cibo malvagio, sexual contact, attraverso il contatto sessuale, evil mark in the body. tu marchi sul corpo, Ouch. esci, fuori. That's the fire. Questo è fuoco. Fire is coming out. Il fuoco sta uscendo Top dalla of the head, cima della testa al pianto Of the feet. dei fuori, i piedi. top of the head to the sole Dalla of the cima feet. della testa al pianto dei piedi. Every agent of darkness Ogni agente di tenebre saying that you will not marry, che dice che tu non ti sposerai mai, I break their io power. rompo il loro potere nel nome di Gesù. Rompo il loro potere nel nome di Gesù. Receive the touch of the power of God. Riceve il tocco della potenza di Dio. Any power that doesn't want you to marry, Ogni potere che non vuole che tu ti I sposi, bury them tonight. io li sepollisco stanotte nel nome di Gesù. Thank you, Heavenly Father. Grazie Padre Celeste. Jesus. Nel nome di we Gesù pray. preghiamo. You may go back to your seat rejoicing. Ritornate al vostro posto con gioia. Jesus. Grazie Gesù, grazie Gesù. You may go back to your seat rejoicing. Ritornate al vostro Thank posto. God you came here tonight. Ringrazio Dio che siete venuto qua stanotte. Thank you, Jesus. Grazie Gesù. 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 Stretch your right hand towards me at the altar here. Stendete la vostra mano destra a me qua all'altare. Stretch your right hand towards me. Stendete la vostra mano destra verso di me, Padre. Thank you for today. Vi ringrazio per oggi. Let your power flow into these hands. Che tua potenza scorre in queste mani. Let these hands become the hands of healing, Che queste mani diventano le mani di guarigione, di liberazione, hands of power, di potenza, hands of glory. di gloria. In the name of Nome di Gesù. If you have any infirmity in your body, Se tu hai qualsiasi infermità sul tuo corpo, this is the time to smite it with your hand. è il momento di colpirlo con la tua mano. 21 times. Colpiscelo 21 volte, Shouting fire. gridando fuoco, fuoco, Fire. fuoco. Are you ready now? Siete pronti adesso? Even if you are feeling pain, don't worry, Anche smite it. se senti dolore, colpiscelo. Let's go. Andiamo, uno, fuoco, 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 Do it well. fuoco, dillo bene. Vai, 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 fuoco, fuoco, vai, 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 vai. Makapote sefere Fuoco. Amen. Get yourself ready again. Preparatevi ancora. Do it a second time. Do it more. Dillo la seconda volta più Every aggressiva. evil law must go back to the Ogni sender. carico malvagio deve ritornare. Fuoco, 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 fuoco,
fuoco, fuoco, fuoco, fuoco, fuoco, fuoco. Jesus. Gesù. Amen. Amen. Check your body now. Controllate questo corpo adesso. Begin to do those things you could not do before you got here. Comincia a fare quelle cose che non ha potuto If you have fare any prima pain di in your venire body, qua. check that pain. Se c'è un dolore nel tuo corpo, What you controllalo. could not do before. Fa quello che tu non hai potuto fare The prima. hand of God is moving all over La this mano place. di Dio sta andando in questo luogo. Yes, do what you could not Sì, do before. fa quella cosa che tu non hai potuto Check fare that prima. body very well. Controlla bene il tuo corpo. Yes, Yes, you the owner of the village. Tu potrei di carica ma prende il tuo carico adesso. In the name of Nel nome di Gesù. check your body well. Controlla bene il tuo corpo. If you know that you have been healed, Se tu sai di essere guarito or you brought a problem here that has e disappeared, ti ho portato un problema qua che è sparito, I don't want the devil to put the problem back. io non vorrei farlo, rimettere quel problema. Just come out quickly. Vieni veloce, veloce qua. Come to the altar. Sì, Check your body very well. controlla bene il tuo corpo. Has now gone. Qualcosa che hai portato qua è Find a way to this altar. uscito, vieni in questo altare. Thank you, Jesus. Grazie, Thank you, Gesù. Jesus. You will pray this loud and clear. Pregare per questo chiaro e forte ancora. Powers Poteri that blocked my parents. chi aveva bloccato i miei genitori. You cannot block me. Tu non mi puoi bloccare. Muore. I poteri che hanno bloccato i miei genitori non mi puoi bloccare. Poteri che hanno bloccato i miei genitori non mi puoi bloccare. Muori. Aha. Something is happening over there. Qualcosa succede. Amen. Silence. Silenzio. Silence. Don't say anything. Non dice niente adesso. Yes. Sì. Makatende la kaya busha. The witchcraft projection La proiezione della stregoneria that have been bringing evil dreams to your life. che ti porta sempre sogni malvagi nella tua Right vita. there where you are. Dove tu ti trovi? God is coming upon you. Potere di Dio viene su te. And the yoke of that witchcraft projection E il gioco di questa proiezione di stregoneria is broken now. è rotta adesso. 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 Sì. Check your body again. Controllate ancora il corpo. Find that the Lord has healed you. Come to the Se tu altar. vedi che il Signore ti ha guarito, vieni sull'altare. Don't say I will go and check. Non dice che io andrò a controllare quando arrivo a It has casa. gone. Sì, è andato via. Find a way to the altar. brother. Vieni all'altare velocemente. Kapota Capendaria Bobashaka. Ribosopende. Sakata Maria Bosiki. Any power Ogni potere sitting on any document that belongs to you. che sta sedendo su qualsiasi documento che ti appartiene, In the name which is above all. nel nome che ha di sopra tutti i nomi, Jesus Christ, the Son of the Gesù, figlio di Dio vivente, within the next 48 hours. in 48 ore Let them be unseated in the che siano tutti nel nome di Gesù. Let them be unseated. Sì, questi siano tutti, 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 siano tutti. Pori avevo scendere babu. Masikaya Makatandara babu katandara. Shatamora keta. Ribosopende. Kapori avevo kasandara. In Jesus' Nel nome di Gesù preghiamo. I will sit for 1 or 2 minutes. Let somebody quickly Sedete per alcuni minuti. what the Lord has done for them with the microphone, and let's
che qualcuno viene a dirci quello che Dio ha fatto per loro per alcuni minuti. You see, it has made my life better. Ha reso meglio la mia vita. My hitting small on my leg because when I came here, my foot was paining me a lot. Quando venivo qua, i miei piedi mi facevano troppo male. Ma sono What guarita has God done for adesso. you this evening? Cosa Dio ha fatto per voi? Before I came to this program, Prima di venire bend qua down at work. I cannot do non anything, potevo inchinarmi al lavoro, but now I'm healed. ma adesso sono guarito. Praise the Lord. Lodate il What is Signore. your testimony tonight? Cosa Praise dice? the Lord. The Lord have healed me. Il Signore mi ha guarito. Cancer, and the doctor said they want to operate me on Tuesday. But when I walked in here, I was having pains on the left side of my breast. As soon as the prayer was going on, I received my deliverance. There is no more pain there. Allora io sono entrato qua. Io sono entrato qua. I was feeling pain in my body, but now I'm being released. Praise Master Jesus. Lodate il What's your Signore. testimony, son? Praise the Lord. It's almost 2 years now. È 2 anni adesso Neck well because che il mio collo mi faceva male. after the prayer, I Dopo can- preghiera posso girare la testa. Amen. Amen. What's your testimony tonight, ma? La tua testimonianza? Before I came here for some while, Prima di venire qua my legs, I can't bend very well. Now I can bend. avevo problema con i piedi, posso inchinarmi adesso. What's your testimony, ma? Cos'è la vostra testimonianza adesso? I cannot read without using glass. Non potevo leggere senza i lenti, gli occhiali. Tutto Can sarà. you read very well now, ma? Puoi leggere bene adesso? Can you read the inscription here? Puoi leggere su fondo lì? Which one? This or the one up? God is in this place. Certo, il Signore sta Praise qua. the Lord. What's your testimony tonight, ma? Tua testimonianza? Allora, volevo ringraziare il Signore Gesù. I want to thank the Lord Jesus. È da un bel po' che ho un male a torace. I have got problems on my chest. Allora, un giorno mi è capitato, addirittura sono finita in ospedale. One day I had to end up in the hospital. Addirittura mi hanno controllato e hanno detto che rischiavo l'infarto. The control man said I will have a heart attack. Allora, hanno controllato, hanno visto che praticamente ci sono i veleni nel mio sistema di respiratore. I was controlled and they realized that I had poison in my respiratory system. Allora, da tempo a tempo, ogni tanto mi viene dolore. From time to time I will have pains in my chest. Allora, stasera praticamente mentre stavo pregando, While I was praying this evening, all'improvviso ha incominciato il dolore più forte. the pains began so strong La parte sinistra. my left side. Quando Dio ha detto di venire vicino When the GO said we should come to the altar, all'improvviso si è sparito il dolore. immediately the pains left me. Praise the Lord. Allora ringrazio al Signore. Praise Master Jesus. Alleluia. Testimony, ma? I just want to thank God. Voglio ringraziare Dio. 7 years now, I've been Da 7 going anni to hospital. io vado sempre all'ospedale per le analisi. But I don't used to feel okay. I always feel weak. But Sono today sempre I've been debole. dancing throughout today. Oggi sono in piedi dall'inizio di questo culto. Praise God. Lodate il Signore. So I have in this leg before as I was going back home. So since then I couldn't bend down. Sono caduto I can bend. e i miei piedi adesso posso piegarmi. What's your testimony, ma? My testimony goes like this: as the man of God Mentre l'uomo di Dio was praying that pregava if you have any infirmity, che se tu hai un'infermità sul tuo corpo, and I tu devi started since 2 weeks, I scoprire. was having a lot of pain. Da 2 settimane avevo tanto dolore, Now everything goes. adesso tutto è Praise Master sparito. Jesus. What's your testimony? Tua testimonianza? For some time now, I've been having pains on my left shoulder. Dolore sul mio Receiving these prayers, spalla, there was a great relief. io sono sollevato, ho sollevo, As our daddy in the Lord said, we should mentre il nostro Signore nel Signore ha detto di capire dove abbiamo problemi, mentre I want to say thank you, Jesus. io ho ricevuto la guarigione.
Testimonianza goes this way. da 2 anni Moving up and ho qualcosa che cammina sulla mia schiena, I smite it ho colpito la schiena e la cosa è sparita completamente. What's your testimony? Tua testimonianza? I was coming here. Quando- Someone helped me to climb down. Qualcuno mi ha aiutato per scendere. I have been having paralysis for 2014. Ero paralizzato nel 2014 What is where is paining us? I quando cracked my leg and I feel ho colpito i miei piedi e mi sento meglio. Testimony. My testimony go like this. When our daddy in the Lord was praying for us, he said we should touch any place that is paining us. When I was touching my stomach, La mia pancia, io colpivo tutto nella mia pancia, i miei piedi sono spariti. Ringrazio Praise the Dio. Lord. What's your testimony? praise the Lord. Than 4 years now. Da 4 anni I cannot do my leg this way. non posso muovere i miei piedi. Man of God said we should start our leg. Ma quando ho detto di colpire, ho cominciato a colpire. I'm always going. Io vado, non c'ho l'equilibrio. Adesso c'ho l'equilibrio. Posso camminare meglio adesso. Praise the Lord. Lodate il Signore. Praise the Lord. My testimony goes like this. Last 2 weeks, my mother called me that a woman that bring me here that said she paid 12 million. 2 settimane fa million. Then he chased of my mother that this month will not pass, that I will die. So una donna ha mandato una maledizione che morirò prima di fine di questo mese. I see a government leaving me, a government of death going. Ho visto il gesto di morte che lasciava il mio corpo. Io ero maledetto della morte, ma questo vestito di morte è stato elevato. to thank God for the deliverance I had today. La liberazione che ho avuto, ringrazio il Signore. I started vomiting. Ho cominciato a vomitare. With an arrow when I went to Nigeria. Mi hanno sparato una freccia quando sono andato al paese Nigeria. But after I vomited everything, Dopo ho vomitato, pain, but with the vomiting with blood coming out, in fact, I've been feeling my relief, and I give God the glory. io do gloria per questa liberazione. Shout hallelujah. Date alleluia. Rise to your feet now. Alzatevi in piedi adesso. And lay your right hand upon your head. Mette la mano destra sulla testa. As you pray this prayer upon your head. Mentre pregate questa preghiera sulla Your vostra head is a testa. symbol of your destiny. La testa è il tuo simbolo di destino. Pray on that head. Prega su questa testa. Testa mia! The word of the Lord. Ascolta la parola di Dio! Alzati e splende! Nel nome di Gesù! Testa mia! Ascolta la parola di Dio! Alzati e splende! Apri la bocca e preghi! Testa mia! Ascolta la parola di Dio! Alzati e splende nel nome di Gesù! Alzati e splende! Alzati e splende nel nome di Gesù! Grazie a Gesù! In Jesus' Nel nome di Gesù preghiamo! Any arrow fired against my head. Ogni freccia sparato contro la mia testa! Backfire. Torna mittente! Ogni freccia sparato contro la mia testa! Torna mittente! Apri la bocca e decretalo! Ogni testa sparato nella mia testa! Torna mittente! Ogni freccia! Jesus' Nel nome di Gesù preghiamo! Any evil Lord upon my head. Ogni carico malvagio sulla mia testa! Catch fire. Prende fuoco! Nel nome di Gesù! Ogni carico malvagio sulla mia testa prendi fuoco! Apri la bocca e decretalo! Ogni carico malvagio! Jesus' name. Nel nome di Gesù preghiamo! A sevenfold. Amen! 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 Quickly bring out your tithes and your offering for this. Velocemente
10 e offerta per questo We're going ordinanza. to use it as a prophetic offering. Lo useremo come un'offerta profetica. When you bring it, then stand up. Quando tu porta, alzati in piedi. So we're going to prophesy upon that offering. Profetizzeremo su questa offerta ai 10. Once you are ready, just stand up with it. Se siete pronti, alzatevi con Put the vostro offering close to your mouth. e mette la vostra offerta vicino alla bocca. Thank you, Jesus. Grazie Gesù. Say, with this offering, Con questa offerta I break the backbone of poverty forever. io rompo la schiena di povertà per sempre. With this offering, Con questa offerta I break the backbone of poverty forever. rompo la schiena di povertà per sempre. Oh, Jesus. Con questa offerta rompo la schiena di povertà per sempre. Nel nome di Gesù. I break the back